buongiorno ragazzi e ciao a tutti bentornati in questo mini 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 video ma molto molto importante allora visto che siamo appunto in periodo di saldi vi ricordo che vi lascio appunto il mio codice sconto julieback per avere un 20% di sconto per quanto riguarda appunto questi magnifici prodotti della wild valido fino al 30 settembre quindi insomma affrettatevi però affrettatevi perché comunque il boom dei deodoranti lo utilizziamo soprattutto in questo periodo quindi fatevi una bella scorta questo deodorante ragazzi io non finirò mai di ringraziare l'azienda perché da quando l'ho scoperto lo sto come vedete utilizzando proprio tutti tutti i giorni all'interno ho messo cocco e vaniglia e vi giuro che vi lascia una profumazione assurda cioè è come se vi spruzzate proprio il profumo al cocco e alla vaniglia cioè come vi girate e vi arriva proprio la scia di cocco e vaniglia inoltre oltre alla buonissima profumazione vi lascia le ascelle lisce ed idratate e grazie ai suoi ingredienti naturali non fa praticamente non fa venire la ricomparsa diciamo dei batteri ecco scusate forse stanno facendo il lavoro in corso qui nel palazzo proprio adesso comunque niente ci sono varie profumazioni io ho quella al cetriolo, il santorini sunset e anche molto molto buono questo qui alla pesca il tè alla pesca che è veramente favoloso non vedo l'ora di provarli tutti l'applicazione è molto semplice vi basterà estrarlo dal suo cartoncino poi inserirlo dentro al porta stick porta stick oltretutto che vi basterà acquistare una volta sola e le volte successive vi basterà comprare solo appunto le ricariche e quindi la trovo una cosa favolosa nulla sono tutti ingredienti naturali non testati e niente ragazzi io ve lo stra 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 consiglio era solamente per ricordarvi comunque c'è un buonissimo sconto del 20% valido fino al 30 di settembre io vi auguro una buona giornata adesso vado a finire le mie pulizie e prestissimo noi ci vediamo con un nuovo video ciao